Povero pazzo! Valedettissime donne! Casa però giù vede altra illustrissima! Guardi che debolezza innamorarsi subito d'una donna! Uuuuh! Ma no, non sono dame? No signore, sono attore! È nemico delle donne! Non le può vedere? Pazzi, quelli che si innamorano! Cos'è mi piazzano? Trizzi? No, no, signore, attori, attori uomini! Sono una donna della mia sorta? Dove? Mi sono donna e io non ci voglio più stare! Mi permesso? Mi pare che la ce stia prendendo un po' troppe libertà! Della vostra bontà! Prendoli! Cara, come cara? Io, cara, una donna! Ah! Stinge, uccide, cammazza, ferisce, pulisce, strapazza, Ti schiace, non prova pietà! Comandi, prendi quel piatto! Eh, no! La prendete o la prendete? Eh, bu! L'amore! Prigliamo! Dà! Ah! L'amore è una fatalità! Visto? Quella spada non ti spinge, ti scalta! Ma cosa vuoi? È sempre con me, però! E viva, e viva l'amore! Viva! Viva l'amore! Viva l'amore! Viva l'amore! che resisterà.